Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia molto bella di Monica T. Prima della poesia però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco ed iscriviti al mio nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. E veniamo alla poesia di Monica T, Ombra e Destino. Abituati al silenzio, così da riuscire a distinguere la voce della tua anima quando essa ti parlerà. Abituati alla solitudine, in modo da essere forte, quando dovrai combattere la tua battaglia. Abituati alle ferite, così da poterle curare quando le riceverai. Abituati a perderti, perché è l'unico modo per ritrovarsi davvero. Abituati a sognare, così da alimentare la tua più profonda essenza. Abituati al poco, e potrai comprendere cosa è davvero la felicità. Abituati al buio, così da riuscire a distinguere la tua ombra quando essa si farà chiamare destino. Bene, davvero molto bella questa poesia, ringrazio Monica T. Davvero, davvero molto bella. Iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, ed iscriviti al mio nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti.